I giochi infantili da Gengis Khan, con cosa giocavi da bambino tu, tu che sei capo delle tribù, tu sia interprete che praticante delle fate morgane desertiche del Gopi, con quali suonali la tata tua una centenaria o con la stampella di Ginko ti ha intimidito, quale scettro il tuo babbo sempre ubriaco a te per la macelezione del tuo primo agnellino ha regalato. Tutte e quattro le gambe sono legate insieme, nati solo per vivere. È una tale abitudine macellare piuttosto che essere macellati. Ti è dispiaciuto tanto per i tuoi primi agnelli? Dopo hai potuto sorridere con tutti i tuoi denti? Solo gli occhi tuoi restano pietosi come tu un agnello e pieni con l'odore del ginepro. Il serpente del paradiso produce i suoi succhi velenosi. Ecco, il tuo ultimo diario in cui hai scritto già. Il mondo intero voglio. Gli agnelli legati urlano come i giovani soldatini la loro avara felicità. Oltre l'orizzonte, cercando un altro inferno, un'altra Samarkand, un'altra perla. Cos'altro sotto la laguna tenta? in un altro sogno di tutti i futuristi. Ma che sole sta scavando? Triste. Scacciando fughe dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà resterà per sempre pazza, bislacca come noi. Sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciare.